cagnolino perrono possiamo superare qualsiasi cosa spero che tutto vada bene in questo mondo Il mio cuore è felice, se tu lo sai Sono così stanca Oh, nonnino, facciamo colazione Per uno Nonnino, che c'hai di sbagliato in te? Oh, per uno, non lo so Sono così stanca, devi chiamare Tatti, per favore Certo, nonno, lo chiamo subito Quindi, che sta succedendo qui? Sì, sì, Mesifu Ieri sera ero sulla riva del fiume a riempire la mia bottiglietta d'acqua Ma sono scivolato dentro E non riuscivo a vedere nulla Niente di niente Oh, e poi che è successo? Beh, visto che non riuscivo più a uscire Ho iniziato ad urlare aiuto Aiuto, aiuto Ed è stato allora che è arrivato lui e mi ha salvato Per fortuna Il supereroe Beh, ragazzi, ora devo andare Spero che possiate trovarlo presto Sì, ce la faremo E scopriremo la sua identità segreta Oh, nonna, penso che dovresti dormire Così smetterai di essere così stanca Ma io dormo già tutta la notte come una bambina Ma al mattino sono così Non capisco che succede Oh, allora resto qui Mi metterò a fare la guardia stanotte Così capiremo che cosa sta succedendo E io ti farò compagnia Molto bene, per uno Non ci resta che vegliare la nonna Ho capito Dovrò vegliarla da sola la nonna Oh, per catturarlo potremmo usare la rete di farfalle di Mr. Monin Ottima idea, Misefo Ma come facciamo a chiederlo a lui? Starà dormendo in questo momento Hai ragione Che ne dici di fare un grande buco nel terreno e coprirlo con le paglie? No, Lily, potrebbe farci male cadendo lì dentro Oh, ci sono! Useremo le bolle di sapone super magiche Che succede? La nonna non c'è! Oh mio Dio! Lo abbiamo catturato! Andiamo a vedere chi è Ehi, fatemi uscire da qui Non ci posso credere a tutti Ragazzi, ma che avete fatto? Perché non ci hai detto che sei tu il supereroe? Ragazzi, io non sono il supereroe Cosa? Stavo solo cercando la mia nonnina che si è persa Andiamo, vi spiegherò tutto quanto Oh, aiuto! Oh, aiutatemi! Non ci credo Oh, guardate! Sembra la nonna Sta aiutando Melino Oh, la nonna è la supereroina Oh, la nonna è una supereroina sonnambula Ma se si addormenta come farà a tornare a casa? È un mistero che rimarrà il risalto Oh! Oh, la nonna è la supereroina lascia Grazie.